Un flash mob statico, tutti bendati, come è accaduto alla studentessa di Verona, per denunciare quelli che definiscono episodi di umiliazione durante le interrogazioni e le verifiche in didattica a distanza. La rete degli studenti medi del Veneto manifesterà davanti alla sede dell'ufficio scolastico regionale in via Forte Marghera a Mestre perché venga ripensato l'intero sistema scuola che, affermano, durante la DAD ha reso manifeste a tutti le sue carenze strutturali. Secondo la rete degli studenti medi del Veneto, il caso di Verona non è isolato e i ragazzi annunciano che renderanno noti i diversi messaggi che sono arrivati da studentesse e studenti di tutte le province venete. L'ufficio scolastico regionale ha comunque già avviato accertamenti su quanto accaduto nel liceo veronese, dove peraltro alcuni genitori hanno manifestato solidarietà alla docente coinvolta, sostenendo che la scelta per le interrogazioni era concordata. La vicenda intanto continua a far discutere e si inquadra nel tema più ampio di come sia stata organizzata la scuola ai tempi del coronavirus. La farsa deriva dalla situazione in cui viviamo e qualcuno è così deficiente da inventarsi situazioni di questo genere all'interno del dramma che stiamo attraversando. Direi che non vale la pena neanche parlarne. Ma senta, ma è necessario ricorrere a questi mezzi per valutare un ragazzo? Ma è evidente che no, ma sono stupidaggini, ma c'è sempre il cretino, quindi lasciamo perdere.